Ti ricordi questo? Quando in riunione hai detto verificheremo meglio e vi daremo dati più certi, mi sono sentita frustrata e svalutata perché l'ho interpretato come una mancanza di fiducia nel mio lavoro. In futuro mi farebbe piacere che, se hai dei dubbi sui miei dati, ne parlassimo prima, in privato, invece che davanti ad altri. Dopo la pubblicazione di questo video ho ricevuto due commenti molto interessanti, due dubbi molto sensati e anche molto condivisibili. Sono dubbi che ho avuto anche io la prima volta che mi sono trovata davanti a questo approccio e a questo modo di dare feedback sul lavoro. E siccome sospetto che potresti averli anche tu, oggi rispondiamo insieme. Ma se dico al mio capo come mi sento, non è che mi vedrà come la solita donna troppo emotiva e con l'equilibrio instabile? Non potrei dire solo la prossima volta per favore fai diversamente? Quel pezzo di feedback, quando tu hai fatto così, io l'ho visto così e mi sono sentita cosà, è molto importante per due motivi, tutti e due molto pratici, non è questione di teoria. Primo motivo, se tu trasmetti la tua opinione sotto forma di opinione, io ho visto così il tuo comportamento, migliori di molto le chance che l'altra persona non la prenda male. Di fatto gli stai dicendo come hai visto le cose in quel momento, non lo stai giudicando come persona o stai sentenziando sulla sua qualità morale. Se invece non presti attenzione a quel passaggio, a quella sfumatura, e invece di dire io l'ho visto così, dici tu sei stato così o tu hai voluto fare questo, emetti una sentenza. E l'altro, ma come vuoi che la prenda? Si sente attaccato, si offende, si mette sulla difensiva oppure ti attacca per reazione. Secondo motivo, quando dici mi sono sentita così, quindi aggiungi al tuo feedback il pezzetto dell'emozione, dello stato d'animo che hai provato quando è avvenuto quello che è avvenuto, tu fai capire davvero all'altra persona il perché del tuo feedback. Perché ti stai prendendo la briga di rivangare un episodio che è avvenuto che probabilmente quella persona manco si ricorda? Perché quello che è successo è importante per te. E perché è importante? Perché ti sei sentita in quel modo. Perché quando il capo ha detto rivedremo i dati e torneremo da voi con dati più certi in futuro, tu l'hai visto come una mancanza di fiducia. Se non l'avessi interpretato in quel modo e non ti fossi sentita sminuita, frustrata, ferita, ma non ne stareste neanche parlando. Quindi quel pezzo, quell'elemento emotivo è quello che dà valore e peso e importanza al tuo feedback. E quello che con tutta probabilità succede quando dici così è che l'altro, a meno che non sia un sociopatico, immediatamente prova empatia, si mette nei tuoi panni, rivede quello che è successo con il tuo sguardo e realizza che sì, in effetti quello che ha detto in quel momento si poteva interpretare come l'hai interpretato tu e improvvisamente capisce com'è che tu l'hai vissuto in quel modo, com'è che ti sei dispiaciuta. E questo vi aiuta a trovare un punto di incontro, perché l'altro vede un buon motivo per accogliere la tua richiesta. Io l'ho scaricato il workbook e ho provato a usare questa formula che tu suggerisci, però mi sembra tutto molto molto ipocrita. Lo so che può suonare così, lo so talmente bene, visto che è stato un dubbio che ho avuto anch'io, che nella prima versione del video di cui stiamo parlando, quello da cui viene l'esempio di feedback al capo, avevo aggiunto una parte finale su come fare veramente tuo questo approccio e uscire da quella sensazione di stare facendo solo un compitino formale. Quindi, invece di inventarmi l'acqua calda, ti propongo quel contenuto bonus che nel video finale alla fine non è entrato. Se dentro di te sei convinta che la tua lettura dei fatti sia l'unica possibile, formulare il tuo feedback distinguendo fatti e interpretazioni, seguendo le domande, eccetera, resta un esercizio di stile e corri ancora il rischio di perdere le staffe o di virare verso la recriminazione nel bel mezzo dell'incontro. Qual è il trucco per evitarlo? Fai la detective. Riprendi le tue interpretazioni su ciò che il tuo capo ha fatto o detto e chiediti quali prove inconfutabili ho che questa sia l'unica spiegazione possibile? Spoiler, non ne hai. Quindi puoi passare al secondo step dell'indagine. Quali altre spiegazioni ci sono per il comportamento del mio capo? Per esempio, è arrivato in riunione senza prepararsi, quindi non aveva idea del lavoro che c'era dietro quei dati. Ha intercettato un'occhiata dubbiosa fra due colleghi e li ha voluti rassicurare. Sa che quei dati sono scomodi e ha voluto addolcire un po' la pillola. Ti accorgi di come cambia il tuo sguardo e il tuo atteggiamento quando accogli queste possibilità? E intendiamoci, non vuol dire che il tuo capo abbia fatto bene o che ne esca con una figura migliore, ma significa che il tuo feedback non sarà una sentenza, ma suonerà come un passo per far capire al tuo capo il tuo punto di vista
e permettere a entrambi di comprendervi meglio e di lavorare con più serenità in futuro. Che ne dici? Ho risposto ai tuoi dubbi? O pensi ancora che tutto questo sia un po' troppo da Pollyanna e che in certe situazioni sia meglio fare una bella scenata oppure stare zitta? Parliamone, sono curiosa di sapere la tua e se hai altre domande o dubbi specifici, fammeli sapere nei commenti. Ti risponderò, magari con un altro video come questo. Grazie di essere stata qui e alla prossima!